Senti, allora dammi la tua mamma, ti farei scoprire il più bel tempo della primavera. La primavera dell'amore. Senti, allora dammi la tua mamma, ti farei scoprire il più bel tempo della primavera dell'amore. La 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 primavera dell'amore. Una passata. Quante Oh, è vero! Tu riva la tua! Ola! Il più si vuole, ma il rileva lui. Il è comunque ancora! Aller, Gilles! Il va attaccare questo ballone! Oh! E Manu per la prima! Eh, c'è va! C'è va Manu? Eh, t'es buono o cosa? Eh, tu guardi qua o cosa? Eh, Guilè, tu hai super! Sì sì, sì. Sì, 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 sì. Emanue ! Emanue ! Sì, andiamo. Non ci sono 16, non? Sott'è ora, andiamo! Emanue. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Il' quelque chose posanza Il ha qualche broca La ca Senna DMerci imbincontor Encore, encore C'est un pocio Voi! Ah non non, oh grazie. Ci viene qui viene. Dai avventi! Ah, super gettive la legge! Fai la visione! Eh, Fai la visione! Mi ha fatto un po' di appena? Ti senti che fa svolta vers l'avare! Lourda, tutto avvero! Allerci a te mettere la patta, s'il vitto. Allerci vettere! C'est lui, Guillaume! Ok, c'è un pollo, c'è un pollo, c'è un pollo, c'è un pollo. L'avocardo! L'avocardo!